Mamma, la guerra ha finito, le fasciste si nero, lo papà può onorare lo Stato d'intra, non torna occhio. Disperso e brurecato da qualche posto, da un nenoro di nuote, ci può portare un giure e lassareci una lacrima. Ora non è più vietato parlare o nascere di dintra la sera, tutti dicono che le cose in Palermo stanno per canciare. La disperazione è ancora qui, dintra la nostra casa, dintra l'occhio della povera gente. E non ne vuole lassare, stamattina fuori fa freddo e ciova a cielo aperto, tanti cristiani stanno andando con il cuore che hanno disperanza a cercare aiuto dal prefetto. Magari idro ne può aiutare, tanto in forno addomandiamo pane, pasta e travagliare. Mamma grazie che veniste con me, che ho sai, siamo e meglio vieni, e anche se io ho 17 anni, siamo la colla, voglio scioperare. Ma a quanto pare, non ne vuole ascoltare, siamo armati solo di pensieri e domande di fare. Mamma, mamma, state dall'età mia, le soldate vi è arrivare, e però sono armate. Ma non penso che andassero a toccare. Noi altri in forno non facciamo niente di male. Mamma, mamma, rammi la mano e cerchiamo di scappare. Che devi soffrire a cominciare a sparare. Quanto sangue, quanto cristiani in terra, non è giusto, non è giusto. Noi vogliamo solo un pezzo di pane per mangiare. E no, assaggi, assaggetelo pane. Mamma, mamma, va a dire, non mi tirare. Lassiamo in terra. Non lo vedi che non mi posso muovere. Non ne ho più la forza di riparare. Non ghiangere per me. Ora, ora non sogno più solo. O papà, o papà, o papà è qua. E mi tenne la mano, mamma. Applausi